TIGRE! me la maltrata è il mio nome sarebbe questo eh, vi fate indietro sei la tigre in l'amo sono tanto buono, dico dai mi sembra essere Robert Plant mi sembra essere Robert Plant mi sembra essere Robert Plant levati sei la tigre in l'amore dove sta il marito di Maria Fina? ahahahahah me la porti via? io voglio poi non c'è più grazie allora così me la porti da su